Ciao ragazze e bentornati in questo nuovo video. Oggi andremo a fare il tutorial della parte superiore del costume. Questo qua, che vi è piaciuto tanto, è super semplice perché è a maglie alte, tutte maglie alte, con questa decorazione qua sul lato di queste piccole noccioline. Oggi lo andremo a ricreare di queste colorazioni, ma ovviamente voi potete decidere le vostre. Non dimenticatevi di mettere un like a questo video se vi piace e di iscrivervi al canale per non perdervi tutti gli altri video che usciranno una volta a settimana. Quindi iniziamo subito il tutorial. Allora, prima di iniziare il tutorial voglio spendere due parole per quanto riguarda le taglie del reggiseno. Quindi le catenelle iniziali saranno proprio quelle che faranno combaciare poi la taglia. Quindi vi lascio qua in alto tutte le taglie in centimetri, quindi i centimetri che noi si faranno con le catenelle iniziali combaceranno con le taglie. Io andrò a fare una S come questa che combacerà con una seconda. Le catenelle iniziali per una S sono di 6 cm e mezzo, quindi voi dovete iniziare con le catenelle che combaciano con 6 cm e mezzo. Poi dobbiamo arrivare alla larghezza e alla lunghezza, quindi vi lascio sempre qua sopra i centimetri di larghezza e di lunghezza che dovete arrivare per fare la vostra taglia. Quindi per far combaciare una S bisogna fare più o meno 13 centimetri, altezza 15 centimetri. Comunque se avete domande sulle taglie e sui centimetri eccetera eccetera, scrivetemelo nei commenti. Per creare questo reggiseno io sto utilizzando il 100% cotone di Hobby, ma voi potete benissimo utilizzare il filato, quello apposta per i bikini. Io in questo momento non ce l'ho, ma io personalmente utilizzo sempre il cotone. Per quanto riguarda quanto filato utilizzare, allora io qua ho 50 di bianco, 50 di rosa e 50 di giallo, anche perché il giallo e il bianco lo utilizzeremo veramente pochissimo e il rosa, che farò il corpo del reggiseno, basterà tranquillamente 50 grammi, ma vi avanzerà anche. Come uncinetto andrò ad utilizzare 2,5 mm. Adesso passiamo subito al tutorial. Quindi prendiamo il primo colore, io utilizzerò questo bellissimo rosa cipria, facciamo il cappietto. E si fanno le catenelle iniziali, dobbiamo arrivare a 6 cm e mezzo. Quindi una volta fatte le catenelle vado a misurare e per l'appunto misurano 6 e mezzo. Adesso cosa si fa? 2 catenelle per alzare il lavoro e nella terza catenella una maglia alta. Si continua a maglia alta per tutta la riga. Una volta finita la riga di maglie alte, alziamo il lavoro con 2 catenelle, svoltiamo e si riparte con le maglie alte fino alla fine. Allora, siamo arrivati al penultimo punto. Qui nell'ultimo punto dobbiamo fare l'aumenti perché dobbiamo andare a fare giri di andata e ritorno, quindi poi quando si arriverà al centro dobbiamo sempre fare l'aumenti. Quindi nell'ultimo punto andremo a fare 3 maglie alte, quindi una, 2,
e 3, una catenella e altre 3 maglie alte nello stesso buco. 1, 2, e 3. Vedete cosa si è creato? L'angolo, quindi ora continueremo fino in fondo a maglie alte. Giriamo il lavoro e si fanno sempre maglie alte andata e ritorno con l'aumento qui sull'angolo. Cosa vi consiglio di fare? Nella catenella, quindi le 3 maglie alte, catenella, 3 maglie alte, qua in mezzo nella catenella potete mettere un marcapunti, così che vi ricordate dove dovete fare gli aumenti. Quindi nella catenella di separazione andiamo a mettere un marcapunti, così ci ricordiamo dove dobbiamo fare l'aumento. Adesso continuiamo con le nostre maglie alte fino alla fine. Ecco qua, e siamo arrivati in fondo. Adesso dobbiamo continuare con le nostre maglie alte andata e ritorno fino ad ottenere 7 giri totali con questo colore. Quindi adesso abbiamo fatto il primo giro, continuiamo, alziamo con 2 catenelle, si svolta, maglie alte fino all'aumento. Quindi siamo arrivati all'ultima maglia alta prima del marcapunti e qui all'interno del marcapunti, dove c'è la catenella che separa i 2 aumenti, facciamo l'aumento di questo giro. Quindi togliamo il marcapunti e andiamo a fare il nostro aumento. Quindi 3 maglie alte, 1, 2, 3, una catenella e altre 3 maglie alte. Andiamo a riposizionare il nostro segnapunti nella catenella di separazione, quindi basta allargare, la vedete, e continuiamo le nostre maglie alte fino alla fine. Potrebbe capitare che da questo giro in poi la prima maglia alta che dovete fare sia nascosta sotto, quindi controllate sempre. Per essere sicuri di stare a lavorare bene, dovete avere le stesse maglie da questo lato che da questo lato, quindi devono combaciare sia di qua che di qua. Andiamo avanti fino alla fine. Ok, arrivati alla fine con le maglie alte, continuiamo per altre 5 righe nello stesso modo fino a un totale di 7 righe. Quindi ci vediamo al totale delle 7 righe. Mi raccomando, dove c'è il segnapunti, ricordatevi gli aumenti: 3 maglie alte, una catenella, 3 maglie alte e così via. Allora, ho fatto i miei 7 giri di andata e ritorno e guardiamo le dimensioni. Qui siamo su 12,5 e qui 12. Tanto le dimensioni andranno in base alle vostre catenelle iniziali.
State tranquilli che risulterà giusto. Adesso possiamo iniziare con i due colori, quindi ora andrò a prendere il giallo. Sono arrivata alla penultima maglia alta del settimo giro per poi andare a prendere l'altro colore, così vi faccio vedere anche come io cambio il colore. Quindi per cambiare colore faccio così: inizio con la maglia alta, non la chiudo del tutto e vado a prendere l'altro colore e chiudo con il colore che devo cambiare e si fa una catenella per bloccarlo subito. Adesso taglio il rosa che non mi serve più e faccio un nodino per bloccare i fili, così almeno non mi scappano più. Ero rimasta ad una catenella di color giallo, vado con la seconda catenella e giro e faccio un giro del nostro bikini con il color giallo, quindi faccio maglie alte fino a qui, il segnapunti, faccio i nostri aumenti e arrivo in fondo fino alla penultima, che anche qui ora dobbiamo cambiare di nuovo colore. Quindi facciamo il nostro giro di maglie alte con il giallo. Bene, finito anche questo giro siamo arrivati alla penultima maglia alta e anche qui cambiamo colore, quindi si prenderà il bianco. Qui si fa la stessa cosa di prima, andiamo a fare una maglia alta senza chiuderla del tutto e si prende l'altro filo, l'altro colore, si inserisce e si chiude con il bianco e si fa le 2 catenelle. Andiamo a tagliare il giallo e si fa un nodino così non scappa più il filo. Ok, adesso andiamo a fare un altro giro, quindi il nono giro con il bianco. Quindi abbiamo fatto le nostre 2 catenelle per alzare il lavoro e maglie alte per tutto il giro. Benissimo, ho finito anche il giro con il color bianco e praticamente la nostra coppa è finita. Andiamo a vedere quanto misura. Sono 14 centimetri per 14, doveva essere più o meno la larghezza di 13 e l'altezza di 15, quindi va benissimo. Adesso andremo a fare il giro con il bianco della decorazione con il punto nocciolina, quindi vi faccio vedere come lo faccio io. Allora, faccio una catenella, svolto il lavoro e vado a fare 3 maglie bassissime, una, 2, 3. Quindi dopo le 3 maglie bassissime andremo a fare 4 maglie alte nello stesso buco, una, 2, 3, 4
questo punto, dopo le 4 maglie alte, allargo un pochino il filo, vado nella prima maglia alta e passo il filo nella prima, così si crea la nocciolina perfettamente, e continuo 3 maglie bassissime, 1, 2 e 3. Nella quarta vado a fare 4 maglie alte, 1, 2, 3 e 4. Allargo il filo, vado nella prima maglia alta e passo il filo qua dentro, così si crea la nocciolina perfettamente. 3 maglie bassissime, e così via. Continuiamo così fino a qui all'angolo prima dell'aumento. Allora, ho fatto tutte le noccioline, sono arrivata alle ultime 2 catenelle prima della catenella di separazione dell'angolo. Quindi ora vi faccio vedere come si procede. A me sono tornate 10 noccioline. Adesso si fanno 2 maglie bassissime per arrivare alla catenella di separazione, dove andremo a fare il laccino del reggiseno. Quindi dobbiamo fare 150 catenelle, ok. Fatte le nostre 150 catenelle, adesso si torna indietro con le maglie bassissime, quindi per ogni catenella una maglia bassissima fino alla fine, quindi qui. Tornata indietro a maglia bassissima, si arriva allo stesso punto iniziale e si fanno 2 maglie bassissime nei prossimi punti, quindi 1 e 2. Adesso si ricomincia con la nocciolina, quindi 4 maglie alte, si alza, si va nella prima maglia e si tira il filo per fare la nocciolina e si chiude a maglia bassissima. 1, 2, 3 e al quarto punto si rifà la nocciolina. Scusate, 4 maglie alte. E si chiude la nocciolina nello stesso modo, quindi si entra nel primo punto della maglia alta, si prende il filo e si chiude la nocciolina e così via, quindi altre 3 maglie bassissima, eccetera eccetera, fino ad arrivare in fondo. Cerchiamo di far combaciare le noccioline di quest'altro lato. Ok, una volta arrivati in fondo con le noccioline abbiamo praticamente finito, quindi andiamo a tagliare il filo e si vanno a nascondere tutti i fili in eccesso negli stessi colori. Ok, una volta nascosto tutti i fili in eccesso andremo a fare una seconda coppa completamente uguale.
Adesso andremo a fare il laccino per attaccare le due coppe. Quindi prendiamo sempre il filo, si fa un cappietto e si vanno a fare 300 catenelle. Una volta fatte le 300 catenelle si torna indietro sempre a maglia bassissima per tutte le 300 catenelle. Ok, quindi finito il giro di ritorno a maglie bassissime, tagliamo il filo e si fa 2 nodini per chiudere tutto, almeno non ci scappa niente. E si vanno a nascondere i fili. Adesso è tutto pronto per costruire il nostro costumino. Quindi abbiamo le due coppe, il laccino e dobbiamo inserire il nostro laccino all'interno delle coppe in questo modo. Un uncinetto per far entrare il nostro laccino, quindi andiamo proprio nell'angolo e facciamo passare il nostro laccio. Ok, adesso cosa dobbiamo fare? Vedete che ci sono le righe di andata e ritorno, noi dobbiamo piegare un pochino e inserire il nostro laccio in mezzo delle righe, quindi così, poi così, poi così e così via. Facciamo la stessa identica cosa con quell'altra coppa, così le uniamo. Benissimo, una volta inserito il laccino anche sotto, abbiamo finito il nostro costume. E adesso potete decidere se lasciarlo così oppure metterci la coppa sotto. Quello comunque è una decisione vostra. Siamo alla fine, spero che questo tutorial vi è stato utile e che il costumino vi sia piaciuto e niente, ci vediamo al prossimo video.